Un saluto a tutti, anche quest'anno la primavera che ci porta ovviamente il sole, il bel tempo, ma anche ovviamente gli auguri di Pasqua e di Pasquetta. Mi ha chiuso l'anno con molti auspici, con gli auguri di Natale e di Capodanno. È stato un bell'anno il 2017, come ricordiamo sempre, no? L'autonomia, quel famoso 22 ottobre 2017, il nostro referendum che ha scritto una pagina di storia. È stato anche l'anno di grandi opportunità, di grandi sfide, però io voglio guardare al futuro, il 2018, quindi in questo augurio pasquale di buona Pasquetta a tutti voglio portare anche i propositi di quello che vogliamo ancora fare. E abbiamo davanti delle sfide, una sfida per tutti è quella dell'autonomia. Voglio ricordare, in approfitto, durante questo saluto, di parlare di questa autonomia che non abbiamo dimenticato, perché non si possono dimenticare quasi 2,5 milioni di veneti e venete che sono andati a votare per la loro autonomia, per la nostra autonomia, a prescindere dalle idee politiche. Noi veneti abbiamo dato un grande segnale quel 22 ottobre 2017, la volontà di dire che prima viene il Veneto e poi vengono i partiti. Penso che questo sia il vero segnale. Veneti, fra l'altro, sempre trattati come i mezzadri, la periferia dell'impero, che però, guarda caso, poi quando si tratta di dare un grande segnale, votano per un'autonomia che non è solo l'autonomia del Veneto, è anche una pagina di storia e il cambiamento di passo per un paese che ha bisogno di riformarsi. Desidero chiudere con veramente un augurio di cuore. Permettetemi di fare questo augurio in maniera prioritaria alle persone che non godono di buona salute in questo momento e a coloro che sono preoccupati per la propria salute. Quindi un augurio di cuore a tutti coloro che oggi non sono proprio alla perfezione al 100% con la salute. E poi a tutti i veneti, a tutte le venete, che sia una Pasqua veramente di salute, di serenità, di pace e che ci faccia guardare al futuro con il sorriso, quel sorriso che i veneti hanno sempre. Quindi auguri veramente di cuore da parte mia, di buona Pasqua e buona Pasquetta.